Chitarra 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 Perdona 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 Est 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 Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Pusto sedere Mano Mano Tempesta Cappello Cappello Bene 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 Appartamento Amiglio Appartamento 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 Chitarra chitarra perdono perdono est est posto sedere posto sedere mano mano tempesta tempesta cuore cuore cappello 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 bene bene appartamento appartamento saltare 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 sillabare loans ile 母 sillabare forma forma pane pane pionoforte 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo chiedere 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 sapone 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 tenere tenere saltare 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 silabare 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 forma pionoforte pionoforte in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo chiedere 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 sapone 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 cuore conscience s箱 pedia s s pesi s s deve giocare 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 in telecamera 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 pantaloni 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 conoscere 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 solo tiro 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 melone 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 visita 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 deve deve giocare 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 in in telecamera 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 tiro melone visita visita presente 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 stazione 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 trova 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 medico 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 verdura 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 come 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 vedere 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 città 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 insalata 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 sia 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 presente presente stazione stazione trova trova medico medico verdura verdura come come vedere vedere città città insalata insalata sia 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 asciutto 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 contento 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 ottenere polizia accadere corto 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 aluno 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 spalla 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 silenzioso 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 asciutto asciutto giardino giardino contento contento ottenere ottenere polizia polizia millions cadere a cadere a cadere Spalla. Silenzioso. Silenzioso. Per. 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 Aiuto. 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 Persone. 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 Facile. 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 Palloncino. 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 Mettere. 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 Campo. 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 Destra. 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 Sole. Sole. Palloncino. Sole. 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 Mettere. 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 Palloncino. Aiuto. Aiuto. Persone. Persone Facile Facile Palloncino Palloncino Mettere Mettere Campo Campo Destra Destra Sole Sole Mondo Sporco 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 Biblioteca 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 Copia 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 Pesce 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 Impostato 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 Stampare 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 alto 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 nascondere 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 interruttore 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 torta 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 sporco sporco biblioteca biblioteca copia copia pesce pesce impostato impostato stampare stampare alto alto nascondere nascondere interruttore interruttore torta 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 mossa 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 dormire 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 grasso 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 villaggio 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 amore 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 grigio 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 ragazzo fumo fumo disegnare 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 mossa dormire grasso villaggio amore amore grigio grigio permettere permettere ragazzo ragazzo fumo fumo disegnare disegnare terra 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 chiamata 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 ala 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 portare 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 rosso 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 gioco costruire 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 fortunato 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 il prossimo il prossimo il prossimo il prossimo o rompere o rompere o rompere o rompere terra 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 chiamata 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 ala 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 portare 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 rosso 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 gioco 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 costruire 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 fortunato fortunato il prossimo il prossimo il prossimo rompere rompere cielo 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 tra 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 naso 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 Escursioni a piedi Collina Collina O O O O O Bicicletta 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 Combattimento Cielo Cielo Nase naso naso crescere crescere escursioni a piedi escursioni a piedi collina collina o o bicicletta bicicletta squillare squillare combattimento combattimento ripetere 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 odiare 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 pianta pianta corpo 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 sognare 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 addio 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 uomo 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 centinaio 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 scatola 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 ripetere ripetere Odiare Odiare Pianta Pianta Corpo Corpo Sognare Sognare Addio Addio Uomo Uomo Centinaio Centinaio A partire dal A partire dal Scatola Scatola Libro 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 Angolo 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 Riposo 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 Scatola Scrivani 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 Prima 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 Viaggio Viaggio Coltello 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 Dovere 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 Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Occhio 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 Libro Libro Angolo Angolo Riposo Riposo Scrivania Scrivania Prima Prima Viaggio Viaggio Coltello Coltello Dovere Dovere Al di sopra di Al di sopra di Al di sopra di Occhio Occhio Data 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 Vestito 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 Tu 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 Settimana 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 Famoso Famoso Pasto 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 Cravatta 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 Acquistare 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 Cappotto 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 Indirizzo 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 Tu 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 Settimana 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 Famoso Cappotto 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 Acquistare Acquistare Cappotto Cappotto Indirizzo Indirizzo Basso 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 Le scale Le scale Le scale Le scale Vapore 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 borsa borsa musica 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 nonna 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 cestino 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 barca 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 basso basso le scale le scale perché perché vapore vapore rumore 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 borsa borsa musica musica nonna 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 cestino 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 barca barca olio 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 mezzo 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 Affamato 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 Grido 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 Gatto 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 Camion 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 Pino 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 Capire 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 Uccidere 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 Olio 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 Mezzo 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 Affamato Affamato Oc Oc Olio Lo Gatto Camion Pino Pino Metro Metro Capire Capire Uccidere Uccidere Telefono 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 Povero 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 Vuoto. Verdi. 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 Tempo. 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 Piace. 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 Pagare. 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 Telefono. Telefono. Pagano. Povero. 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 Questo. Vuoto. Vuoto. Verde. Verde. Tempo. Tempo. Piace. Piace. Pagare. Pagare. Piacere. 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 Superiore Superiore Scusa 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 Conservare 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 Foglio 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 Ragazza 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 Bella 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 Godere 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 Cucina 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 Piacere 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 Signore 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 Superiore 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 Scusa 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 Cucina Passaggio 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 Notte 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 Dire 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 Fine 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 Mare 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 Carne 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 Colpire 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 Quando quando chiave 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 nastro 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 passaggio passaggio notte notte dire dire fine fine mare mare carne carne colpire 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 quando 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 chiave chiave nastro nastro pollo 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 lungo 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 bagnato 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 scemo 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 dolce dolce punto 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 scemo paio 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 genitore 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 pietra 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 compagna di classe compagna di classe compagna di classe compagna di classe pollo pollo lungo lungo bagnato bagnato scemo dolce dolce genitore genitore pietra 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 compagna di classe compagna di classe ora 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 signora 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 sotto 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 stupido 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 Pioggia Squadra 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 Figlio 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 Sbagliato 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 Infermiera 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 Bandiera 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 Ora Ora Signora Signora Sotto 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 Stupido Stupido Pioggia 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 Squadra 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 Pagano Figlio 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 Sbagliato Sbagliato Infermiera Infermiera Bandiera Bandiera Hanedra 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 Ponte Molto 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 Imparare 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 Raccontare Raccontare Vendere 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 Vacanza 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 Elenco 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 Motore Motore Gesso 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 Hanedra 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 Ponte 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 Molto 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 Imparare Imparare Fac broccoli Opianino Iline Dovino Br debit Mamma Al Pastor Scurio elenco elenco motore motore gesso gesso so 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 dio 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 diario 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 legna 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 piangere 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 parlare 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 gallina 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 Risposta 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 Con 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 Delfino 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 Su Su Dio Dio Diario Diario Legna Legna Piangere Piangere Parlare Parlare Gallina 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 Risposta Risposta Con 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 Delfino Delfino Adesso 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 viso dare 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 lui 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 cucinare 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 seguire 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 in profondità in profondità in profondità in profondità memorizzare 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 marzo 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 la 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 adesso adesso viso viso dare dare lui lui cucinare cucinare seguire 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 in profondità in profondità memorizzare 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 marzo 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 atto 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 soffitto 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 e e notare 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 radio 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 notizia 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 dipingere camminare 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 sempre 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 divertimento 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 atto atto soffitto soffitto e e notare notare radio radio notizia notizia dipingere dipingere camminare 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 sempre sempre divertimento provare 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 ginocchio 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 stanco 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 ogni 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 ancora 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 gomma per cancellare gomma per cancellare gomma per cancellare forchetta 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 cosa? montagna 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 strada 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 provare provare ginocchio ginocchio stanco stanco ogni ogni ancora ancora gomma per cancellare gomma per cancellare forchetta forchetta cosa? cosa? montagna montagna strada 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 televisione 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 nave tamburo letto arcobaleno padre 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 grazie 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 ascolta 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 suono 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 televisione televisione nave nave tamburo tamburo letto letto arcobaleno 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 padre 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 suono giro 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 grazie Grazie Ascolta Ascolta Suono Suono Attraversare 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 Pericoloso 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 Specchio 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 Inchiostro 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 Candela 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 Canela Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale Gruppo musicale nazione accanto accanto festa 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 pace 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 attraversare attraversare pericoloso pericoloso specchio specchio inchiostro inchiostro candela candela gruppo musicale gruppo musicale gruppo musicale nazione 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 accanto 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 freddo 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 molti bambino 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 simpatico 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 indietro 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 PATTINARE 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 SEDIA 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 ROTOLO LONTANO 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 ARANCIA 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 DIMENTICARE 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 MOLTI MOLTI BAMBINO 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 SIMPATICO SIMPATICO INDIETRO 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 PATTINARE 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 INDIETRO INDIETRO EARLY Arancia Dimenticare Dimenticare Via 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 Sinistra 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 Chiesa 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 Dispessore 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 Azienda agricola Azienda agricola Pilota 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 Primavera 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 La neve La neve La neve La neve Sera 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 Fra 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 Via Via Sinistra Sinistra Chiesa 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 Dispessore Dispessore Azienda agricola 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 La neve. Sera. Sera. Fra. Fra. Burro. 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 Domani. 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 Erba. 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 Alcuni. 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 Ricorda. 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 Modo. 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 Età. Eta. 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 mo'. Misk. Misk. Adel. Misk. L'integare. Si. Trit. Menzogna. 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 Burro. Burro. Domani. Domani. Erba. Erba. Alcuni. Alcuni. Ricorda. Ricorda. Modo. Modo. Età. Età. Immagine. Immagine. Foglia. Foglia. Menzogna. Menzogna. Cane. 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 Astuccio. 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 Bottiglia. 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 Pranzo. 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 Colore. Colore. Colore Colore Avere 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 Insegnare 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 Campana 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 Pastello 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 Tazza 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 Cane Cane Astuccio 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 Bottiglia Bottiglia Pranzo Pranzo Colore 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 Insegnare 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 Campana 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 Pastello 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 Tazza Tazza Pochi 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 Postello Strano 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 dritto poco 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 ricco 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 così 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 negozio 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 tenda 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 scarba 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 nube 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 pochi pochi strano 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 dritto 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 poco poco ricco rita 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 ii ii rita ец like ,OMG Tenda Scarpa Scarpa Nube Nube Bere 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 Tetto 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 Odore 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 Fare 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 Calzino Calzino Piano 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 Inizio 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 Capo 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 Giallo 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 Bere Bere tetto tetto odore odore fare fare calzino calzino piano piano inizio inizio capo capo aeroporto aeroporto giallo giallo figlie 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 mostrare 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 perdere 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 luminosa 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 pulsante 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 piede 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 perno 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 lotto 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 scuola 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 volere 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 figlia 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 mostrare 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 perdere perdere luminosa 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 pulsante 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 piede piede perno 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 volere davanti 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 disco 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 pomodoro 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 latte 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 fermare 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 palla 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 madro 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 vedrà a madro madro pasó ORO TAGLIO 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 GRANDE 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 DAVANTI DAVANTI DISCO DISCO PUOMO D'ORO PUOMO D'ORO LATTE LATTE FERMARE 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 PALLA PALLA MAGRO MAGRO ORO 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 TAGLIO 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 SERU GRANDE GRANDE CARAMELLA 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 Piano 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 Posto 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 Matita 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 Bagno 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 Dollaro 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 A A A Genere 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 Bellissimo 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 guanto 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 caramella caramella pieno pieno posto posto matita matita bagno bagno dollaro dollaro a a genere genere bellissimo bellissimo guanto guanto piscina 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 ospedale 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 tigre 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 Morire. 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 Orecchio. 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 Nota. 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 Dizionario. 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 Piscina. Piscina. Ospedale. Ospedale. Bisogno. Bisogno Giù Giù Tigre Tigre Sposare Sposare Morire Morire Orecchio Orecchio Nota Nota Dizionario Dizionario Ovest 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 Aspettare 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 Giovane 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 Tirare Fratello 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 Acqua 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 Lei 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 Tanto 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 Bianca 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 Attraverso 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 Ovest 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 Aspettare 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 Fratello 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 Acqua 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 Bianca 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 Un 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 Tanto Un Es Un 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 danza uva uva come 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 pure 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 caldo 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 scorso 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 arrivo metropolitana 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 due volte due volte esempio esempio danza danza uva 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 come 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 pure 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 caldo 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 raccolto caldo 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 Su. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Maniglia. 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 Ciotola. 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 Buio. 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 Mattina. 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 Diventare. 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 Fiume. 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 Mela. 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 Banana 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 Su Su Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Maniglia Maniglia Ciotola Ciotola Buio Buio Mattina Mattina Diventare Diventare Fiume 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 Mela Mela Banana Banana Scimmia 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 Porta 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 Di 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 Autunno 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 Zio Gusto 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 ervi Comple Complea No Complea No Complea No Complea Complea Che cosa Queasa che cosa che cosa sud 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 la minestra la minestra la minestra la minestra scimmia scimmia porta porta di di autunno autunno zio zio gusto gusto compleanno compleanno che cosa che cosa che cosa sud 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 la minestra la minestra la minestra roccia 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 altro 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 nuovo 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 cittadina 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 manifesto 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 nere sarete parite parete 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 quale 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 Quale? Bicchiere. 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 Scalata. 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 Penna. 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 Roccia. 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 Altro. Altro. Nuovo. Nuovo. Cittadina. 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 Manifesto. Manifesto. Parete. Parete. Quale. Quale. Bicchiere. Bicchiere. Scalata. Scalata. Penna. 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 Zucchero Sorella Sorella Stufa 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 Razzo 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 Regina Regina Sorpresa Sorpresa Contare Contare Comeriggio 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 Tasca Tasca Zucchero Zucchero Sorella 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 Stufa Stufa Razzo Razzo Regina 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 Ma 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 Sorpresa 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 Contare Contare Comeriggio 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 a buon mercato spesso spesso modello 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 correre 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 una volta una volta una volta linea linea giorno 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 ieri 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 gamba gamba cancello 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 posta prendere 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 mucca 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 tavolo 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 spazzola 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 perdere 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 madre carta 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 tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico cancello cancello posta posta prendere prendere mucca mucca tavolo tavolo spazzola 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 perdere perdere madre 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 carta carta tempo tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico isola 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 finire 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 catturare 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 tutti tutti speranza speranza morbido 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 bastone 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 dove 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 isola isola berretto finire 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 stesso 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 catturare catturare tutti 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 speranza speranza morbido morbido bastone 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 studia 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 abiti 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 piazza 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 dietro dietro a dietro a dietro a mercato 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 Cibo. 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 Tulipano. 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 Introdurre. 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 Lettera. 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 Studia. Studia. Abiti. Abiti. Piazza. Piazza. Nome. Nome. Dietro a. Dietro a. Mercato. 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 Cibo. Cibo. Tulipano. Tulipano. Introdurre. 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 Lettera. Lettera. Occupato. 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 Debole. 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 Veloce. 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 Ufficio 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 Solito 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 Indossare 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 Uccello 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 Gruppo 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 Occupato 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 Debole Debole Vecchio Vecchio Veloce Veloce Pulito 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 Ufficio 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 Indossare Indossare Uccello Uccello Gruppo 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 Duccia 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 classe classe opportunità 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 cartello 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 forte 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 si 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 pratica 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 mai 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 doccia doccia centro centro cerchio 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 classe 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 opportunità opportunità preparata cartella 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 la il un Sì, pratica, pratica, mai, mai, panchina, panchina, panchina. Spazio. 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 Sì. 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 Sci�a. Sì. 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 Modificare Modificare Restare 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 Panchina Spazio Sì Sì Qui Qui Sì Sì Il Il Appena Appena Estate Estate Modificare Modificare Restare Restare Nel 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 Importa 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 Taxi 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 Orologio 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 Pagina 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 Labro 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 Lago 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 Benvenuto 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 Pezzo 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo flessibile Nel Nel Importa Importa Taxi Taxi Orologio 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 Pagina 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 Labro Labro Lagro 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 Benvenuto Benvenuto Pezzo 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 Tubo flessibile Tubo flessibile Tubo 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 Venire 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 Calcio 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 Guarda Calcio Guarda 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 Malato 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 incontrare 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 stella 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 supra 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 patata collo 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 tubo tubo venire venire calcio calcio guarda guarda malato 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 incontrare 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 stella stella sopra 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 patata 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 collo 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 abbastanza abbastanza gettare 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 passo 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 potrebbe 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 numero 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 ristorante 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 guidare chi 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 Carta geografica Fatto Abbastanza Gettare Passo Potrebbe Potrebbe Numero Numero Ristorante Ristorante Guidare Guidare Chi Chi Carta geografica Carta geografica Condurre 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 Battere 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 Crema. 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 Leone. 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 Mille. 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 Lieto. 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 Dente. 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 Problema Pera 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 Maiale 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 Condurre Condurre Battere Battere Crema Crema Leone Leone Mille Mille Lieto Lieto Dente Dente Problema Problema Pera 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 Maiale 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 Cavallo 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 Impourito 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 Aereo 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 Difficile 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 Trasportare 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 Esercizio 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 Metà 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 Lato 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 Svegliare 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 Ombrello Cavallo Cavallo Impaurito Impaurito Aereo Aereo Diffico Difficile Trasportare Trasportare Esercizio Esercizio Metà Metà Lato Lato Svegliare Svegliare Ombrello Ombrello Sentire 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 Pecora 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 Vento Vento Vicino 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 Milione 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 Può Può Può. Può. Nero. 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 Largo. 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 Copertina. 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 Cucchiaio. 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 Sentire. Sentire. Pecora. Pecora. Vento. Vento. Vicino. Vicino. Milione. Milione. Può. Può. Nero. Nero. Largo. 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 Copertina. Copertina. Cucchiaio. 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 Volare. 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 Arrabbiato. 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 Bruciare. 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 Velocità. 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 Casa. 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 Camera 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 Ré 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 Blu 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 Uavo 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 Uovo Uovo Volare Volare Guerra Guerra Arrabbiato Arrabbiato Bruciare Bruciare Velocità Velocità Casa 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 Camera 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 Ré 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 Blu Blu Uovo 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 Aria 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 donna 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 famiglia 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 pesante vero? vero? vero orso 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 calendario calendario frutta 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 sicuro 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione Aria Aria Donna Donna Famiglia Famiglia Pesante Pesante Vero Vero Orso Orso Calendario Frutta Frutta Sicuro Sicuro Prima colazione Prima colazione Sabbia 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 Inviare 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 I soldi? Male. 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 Triste. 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 Meravigliarsi. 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 Albero. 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 Luce. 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 Presto. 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 Luna. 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 Sabbia. sabbia inviare inviare i soldi i soldi male male triste triste meravigliarsi meravigliarsi albero albero luce luce presto presto luna luna presto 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 hanno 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 rincolto raccogliere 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 Braccio Servizio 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 Piatto Piatto Ritorno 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 Oggi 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 Taglia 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 Non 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 Presto Presto Anno Anno Raccogliere Raccogliere Braccio Braccio Servizio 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 Piatto Piatto Ritorno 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 Oggi Oggi Taglia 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 Non Non Fragola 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 Aderire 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 Mangiare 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 Fuoco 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 Giungla Ridere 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 Ciao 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 Cassetta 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 Punto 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 Biglietto Bigliet Brigletto Brigletto Fragola Fragola Aderire Aderire Mangiare Mangiare Fuoco Fuoco Giungla Giungla Ridere Ridere Ciao Ciao Cassetta Cassetta Punto Punto Biglietto Biglietto Maise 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 Spiacente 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 Cugino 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 Supermercato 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 Fino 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 Corso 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 Spiagge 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 Uso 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 Moneta Moneta Aperto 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 Spiagge Spiagge Cugino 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 Supermercato Sopiccano Supermercato Supermercato Cugino Cugso Am kiss Supermercato Uso Moneta Aperto Caffè Caffè Rifiuto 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 Dopo Dopo Cerbo Cerbo Fiore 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 Dito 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 Cantare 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 Diapositiva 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 Caffè Caffè Rifiuto Rifiuto Dopo Dopo Formaggio Formaggio Cervo Cervo Sale Sale Fiore Fiore Dito Dito Cantare Cantare Diapositiva Diapositiva Lavoro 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 Pronto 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 Sala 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 Comporre Tempio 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 Buco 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 Qualunque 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 Fa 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 Volontà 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 Rosa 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 Lavoro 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 Comporre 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 Tempio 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 Buco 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 Qualunque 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 Rosa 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 Giocattolo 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 Essere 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 Domanda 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 Lavaggio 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 Stasera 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 Insieme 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 ..insieme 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 Soffio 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 Cena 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 Inverno Giocattolo Essere Essere Domanda Domanda Pazzo Pazzo Lavaggio Lavaggio Stasera Stasera Insieme Insieme Soffio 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 Cena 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 Inverno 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Il giro Fretto Fretta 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 Spingere. Lampada. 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 Lezione. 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 Morto. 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 Eccitare. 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 Leggere. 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 Argento. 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 Maglione. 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 Il giro. Il giro. Fretta. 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 Spingere. Spingere. Lampada. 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 Llezione. Llezione. Morto. Eccitare. Morto. Eccitare. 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 Leggere. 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 Cento. Argento. Maglione. Maglione. Treno. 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 Nord. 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 Frencobollo. Frencobollo. francobollo francobollo scrivi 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 freddo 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 stretto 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 partire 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 capelli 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 storia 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 io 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 treno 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 nord nord francobollo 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 scrivi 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 freddo freddo maduro fru parico fru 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 capelli storia io film film finestra riempire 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 gonna riempire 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 bambola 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 piccolo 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 assetato vincere riempire riempire Vincere Film Film Finestra Finestra Riempire Riempire Eccellente Eccellente Gonna Gonna Riso Riso Bambola Bambola Piccolo Piccolo Assetato Assetato Vincere Vincere Giusto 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 Minuto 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 Amico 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 In Giro In Giro In Giro In Giro Sedersi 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 Hotel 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 Autobus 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 Capitale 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 Stagione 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 Ghiaccio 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 Giusto Giusto Minuto Minuto Amico Amico In giro In giro Sedersi Sedersi Hotel Hotel Autobus Autobus Capitale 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 Stagione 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 Ghiaccio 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 Ciopero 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 Fino Fino Cura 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 Parola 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 Animale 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 Turno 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 Tavola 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 Trascorrere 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 Violino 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 Bocca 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 Sciopero Sciopero Fino a Cura Cura Parola Parola Animale Animale Turno Turno Tavola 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 Trascorrere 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 Violino Violino Bocca Bocca Bocco Lento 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 Camicia Camicia Noi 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 Pensare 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 Succo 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 Vivere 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 Righello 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 Gratuito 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 Parimento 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 Pavimento Marrone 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 Lento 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 Camicia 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 Noi Noi Pensare In che Succo Vivere Vivere Righello Righello Gratuito Gratuito Paghimento Paghimento Marrone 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 Marrone